Ciao ragazzi! Prima di iniziare con i lavori domestici, mi prendo un attimo per uno spuntino. È importante fare una pausa e ricaricare le energie. Ho alcuni lavori in attesa e guardando la sala mi rendo conto che non mi piace per niente come si presenta. È normale che a volte le cose si accumulino e che il disordine prenda il sopravvento, ma con un po' di pazienza e determinazione riporterò la situazione sotto controllo. Piano piano farò in modo che ogni cosa ritorni al suo posto. Man mano che sistemerò la casa, mi sentirò sempre più motivata e soddisfatta. Comincerò dalle tende. Ieri le ho lavate e sono fresche e pulite. Però invece di rimetterle subito sulle finestre, ho deciso di lasciarle nello stendino insieme ad altre cose. Mi piaceva vedere le finestre pulite e i vetri trasparenti. Quando l'appendo di nuovo, la stanza prende vita. Le tende pulite portano freschezza e un senso di ordine. È un piccolo cambiamento, ma fa una grande differenza. Non dimentichiamo la camera di mia figlia. Ricollocherò le tende anche qui. Ogni dettaglio conta e una stanza ordinata aiuta a creare un ambiente sereno. Vedere la camera in ordine è sempre una gioia. Stamattina non avevo ancora fatto il letto matrimoniale. L'avevo lasciato prendere aria, però un po' in ordine. Una volta che ho finito, ho deciso di dare un tocco finale. Profumerò con un profumatore per i tessuti al muschio bianco. Questo profumo è fresco e avvolgente, perfetto per rendere l'ambiente più accogliente. Spruzzerò anche il letto e i cuscini nella camera di mia figlia. Ritornando in sala, ho deciso che è arrivato il momento di togliere gli stendini da qui. È ora di liberare lo spazio e rendere l'ambiente più ordinato. Ieri ho messo il bucato fuori per farlo asciugare, ma con il cambio del clima ho dovuto tirare tutto dentro. Non è mai piacevole avere il bucato umido in casa, quindi ho promesso a me stessa di completare questo lavoro al primo mattino. Dopo aver rimosso gli stendini, li riutilizzerò per le tovagliette che sono ancora in ammollo in acqua e candeggina. Questo è un piccolo trucco che uso ogni volta che le tovagliette si macchiano o quando sento che sono troppo sporche. Utilizzare la candeggina aiuta a mantenere i colori brillanti e a eliminare i batteri. Alla fine di questo processo, risciacquo bene le tovagliette per rimuovere ogni residuo di candeggina. Poi le stendo fuori ad asciugare, dove il sole e l'aria fresca possono fare il loro lavoro.
Momento di mettere le stoviglie pulite al loro posto. Questo è un passo importante perché aiuta a mantenere la cucina ordinata. Quando le stoviglie sono al loro posto, tutto sembra più organizzato e facile da gestire. Dopo passerò a fare un risciacquo veloce delle stoviglie che ho lasciato nel lavandino dopo la colazione. Questo è un gesto semplice, ma fondamentale. Un rapido risciacquo riduce i residui di cibo e rende più facile la pulizia finale. Una volta che ho risciacquato, sposterò le stoviglie nel lavastoviglie. Così facendo, posso liberare il lavandino e avere più spazio per cucinare e preparare altri pasti. Via tutto dal tavolo. Inizio a liberare il tavolo da tutto ciò che non utilizzerò per ora. Rimuovere gli oggetti inutili o rimettere le cose al suo posto è il primo passo per avere uno spazio ordinato e accogliente. Prendo uno di questi panni puliti. Con un buon detersivo multisuperfici ripasserò il panno per i mobili e profumerò. Questo prodotto è anche uno sgrasatore, quindi sarà perfetto per rimuovere lo sporco. Rimuoverò il copridivano. Ho visto una piccola macchiolina e mi voglio assicurare di toglierla il più presto possibile. Mentre pulisco, sento già l'aria diventare più leggera. Il tocco di profumo rende l'ambiente ancora più piacevole. Un luogo profumato ci fa sentire a casa e ci motiva a mantenerlo pulito.
Rimuoverò la macchia con questo smacchiatore. Strofinerò con lo spazzolino apposito e dopo metterò a lavare. Aggiungo un misurino di smacchiatore per il lavaggio per se non me ne sono accorta di altre macchie. E pongo a lavare con del detersivo liquido. E questo il detersivo che sto usando. È efficace anche a freddo. Ho comprato anche questo ammorbidente. Rimetterò a posto i panni per pulire appena puliti e asciutti. Sistemerò il filtro e la spazzola dell'aspirapolvere, anche questi puliti ieri. Sarà uno spasso spazzare i pavimenti adesso. Rimuovo velocemente il velo di polvere dai mobili qui in cameretta. Utilizzo lo stesso panno che ho già spruzzato con il detergente multiuso. È bello sentire quel profumo fresco che riempie l'aria. Dopo passerò l'aspirapolvere. Ripeterò gli stessi passi in camera mia: pulire i mobili e passare l'aspirapolvere. È sorprendente come anche una semplice pulizia possa farci sentire meglio, rendendo gli spazi più accoglienti. Sono di nuovo in bagno. Penso che merita la stessa attenzione delle altre stanze della casa. Per iniziare, ho riempito una bottiglietta con acqua e ho mescolato un po' di candeggina. Questo mix è ottimo per disinfettare e rimuovere le macchie più ostinate. In un'altra bottiglietta preparerò una soluzione con acqua e questo gel della Smack. Questo gel, come indica nelle istruzioni, non necessita di risciacquo facendo così. È perfetto per chi ha poco tempo ma vuole comunque un bagno splendente.
Guardate questo graffio. Con questa pietra pomice lo toglierò subito e pulirò con l'acqua e candeggina. Utilizzando prodotti semplici possiamo ottenere risultati sorprendenti. Nel resto del bagno continuerò con l'altra miscela. Questo prodotto, utilizzato in questo modo, mi piace moltissimo come lascia la doccia. Metterò ad asciugare il copridivano. Aggiungerò alle palline di lana un po' di essenza all'eucalipto. Questo profumo non solo è piacevole, ma ha anche proprietà rinfrescanti. Mi hanno chiesto tante volte come faccio a preparare i cioccolatini che aggiungo al mio caffè. È davvero facile e veloce. Inizio sciogliendo dei pezzi di cioccolato al microonde. Bastano solo pochi secondi. È importante controllare che non si bruci, quindi mescolo ogni tanto. Una volta che il cioccolato è completamente sciolto e liscio, lo verso negli stampi. Potete usare stampini di diverse forme a seconda di cosa avete in casa. Dopo aver riempito gli stampini, metto tutto in congelatore. Di solito ci vogliono circa 15 minuti per farli indurire. Trascorso il tempo, tolgo i cioccolatini dallo stampo e li metto in un contenitore di vetro. Infine, conservo il contenitore in frigo. In questo modo ho sempre dei deliziosi cioccolatini pronti per il mio caffè. Oggi ho deciso di dedicare un po' di tempo a una delle attività domestiche che, ammettiamolo, non è proprio la preferita di tutti: stirare. Ma oggi è una giornata soleggiata, anche se un po' fredda, e voglio trasformare questo momento in un'opportunità
per rilassarmi e condividere con voi il mio modo di affrontare questa routine. Vi porterò con me mentre piego lenzuola e altri capi e spero di rendere questo processo un po' più piacevole e motivante. Quindi prendetevi un momento per voi, mettetevi comodi e godiamoci insieme questa esperienza. Quando inizio a stirare, imposto il ferro alla minima temperatura, soprattutto per queste magliette che hanno un tessuto un po' delicato. So che molte persone non si prendono nemmeno la briga di stirarli, ma a me non piacciono le lenzuola troppo sgualcite, figuriamoci i vestiti. Quando finisco di stirare, piego le magliette e anche gli altri capi come se fossero nuovi. Non so spiegare perché, ma mi sembra che siano più invitanti da indossare così. È come se, dopo averle stirate e piegate con cura, avessero una nuova vita e si potessero indossare con più piacere. Nel mio paese, a proposito, per i nuovi sono cubana. Ricordo quanto mia mamma si dedicava a stirare i vestiti, tranne le lenzuola, ogni domenica pomeriggio. Era un rito che ci univa e noi da piccole iniziavamo a stirare le nostre divise per la scuola, imparando l'importanza di avere tutto in ordine. Quando sono arrivata in Italia ho continuato questa abitudine e ho cominciato a stirare anche le lenzuola. Qui lo spazio è limitato e ho scoperto che stirandole si riduce il loro volume, rendendole più facili da riporre. Con il tempo ho iniziato a trovare piacere in questo gesto. Vedere le lenzuola stirate e sistemate sul letto mi fa sentire come se fossi in un albergo. È una piccola cosa, ma mi dà una grande soddisfazione e un senso di casa. Ragazzi, spero di non annoiarvi con questo invito, ma ho notato che ci sono tante persone che guardano i nostri video ma non si sono ancora iscritti al canale. Se vi faccio compagnia, se vi sembra che da noi potete imparare qualcosa di nuovo o prendere qualche spunto interessante, vi invito a iscrivervi adesso. È un piccolo gesto che per noi significa tanto e ci motiva a continuare a creare contenuti per voi. Grazie di cuore per il vostro supporto. Come avete visto, in questa felpa ho stirato il retro. Alla fine chiudo e la piego come faccio con le altre cose. Quando stiro, penso che non debba essere perfetto, perché non mi considero un'esperta. L'importante per me è sentirmi presentabile e fare in modo che i miei vestiti non sembrino appena usciti da una bottiglietta. Voglio solo che quando esco tutto sia in ordine e che mi senta a mio agio. Quindi non è importante che sia tutto impeccabile, ma piuttosto che io e anche i miei ci sentiamo bene e sicuri di noi. L'acqua che sto usando per il ferro è riciclata dall'asciugatrice. È davvero una soluzione intelligente e sostenibile. A volte uso anche l'acqua demineralizzata, ma la maggior parte delle volte preferisco questa.
Quando stiro i jeans o i capi di tessuto più spesso, imposto il ferro alla temperatura massima per ottenere risultati migliori. Inoltre utilizzo sempre la modalità eco del mio ferro, che consuma meno energia. In questo modo posso prendermi cura dei miei vestiti e allo stesso tempo fare qualcosa di buono per l'ambiente. Spero. Se siete arrivati fino qui, vorrei sapere da quelli che stirano quale giorno prendete per farlo. Io per me oggi è domenica, ma a volte anche sabato mattina se si è riempito molto il cesto della biancheria. Volete conoscere una fan delle camicie? Eccomi qua. Sono proprio una fan di queste. Sono così eleganti e versatili. Questa è l'ultima arrivata. Non vedo l'ora di indossarla. La trovo così bella e perfetta per tante occasioni. Voi a quali tipi di capi siete più affezionati? Spero che stiate apprezzando davvero questo video. Io mi sto rilassando e divertendo tantissimo nel farlo. Alla fine decido di lasciarla qui a prendere aria. Questo è importante perché quando la stiratura è fresca e la camicia è appesa, l'aria circola e aiuta a mantenere le pieghe giuste. Voglio mentre stiro dirvi alcune curiosità che ho trovato per il video di oggi. Lo sapevate che il ferro da stiro è stato inventato nel XIX secolo? E prima si usavano oggetti pesanti riscaldati per stirare i vestiti? Il primo ferro elettrico è stato creato nel 1882, rendendo il lavoro di stiratura molto più semplice. Un'altra curiosità è che il vapore, che oggi è fondamentale per stirare, è stato introdotto nei ferri da stiro negli anni '20. E sapevate che stirare non serve solo a rendere i vestiti belli, ma aiuta anche a eliminare germi e batteri.
Quindi mentre stai stirando, ricorda che stai facendo più che semplicemente sistemare i vestiti. Ragazzi, non voglio solo condividere curiosità, voglio condividere anche alcuni suggerimenti per rendere questo compito un po' più facile e meno noioso, anche per i principianti. Ad esempio, prima di tutto, è importante organizzare bene i vestiti, separare i capi in base al tipo di tessuto e alla temperatura necessaria. Questo aiuta a lavorare in modo più efficiente. Usare sempre un po' di vapore perché aiuta a distendere le pieghe più ostinate. Se si stirano camicie, iniziare sempre dal colletto. E non dimenticarsi di ascoltare della musica o guardare una serie o un video nostro. Renderà tutto più divertente. Ricordate, la pratica rende tutto più facile. Quindi non scoraggiatevi se all'inizio non è tutto perfetto. Sono arrivata alle prime lenzuola e inizio con quelle singole del letto di mia figlia. Faccio attenzione a far combaciare bene gli angoli prima di iniziare a stirare. Spruzzo un po' di acqua profumata per lo stiro al profumo di fiori bianchi, così l'odore è fresco e piacevole. Il mio obiettivo non è che tutto sia perfetto, ma voglio che sia abbastanza stirato. Infatti, per gli angoli e le estremità che vanno dentro il materasso, ripasso solo per ridurre il volume. Così, quando arriva il momento di piegarle, riesco a ottenere un pacchetto il più sottile possibile. Questo piccolo rituale rende il momento del lavoro un po' più piacevole e mi fa sentire soddisfatta. Farò così anche con 2 o 3 lenzuola che ho accumulato per stirare e prima di iniziare spruzzo un po' di acqua profumata su di esse. Questo non solo aiuta a eliminare le pieghe, ma lascia anche un buon profumo. Con i copripiumini il lavoro sarà ancora più facile. Basta stirarli e piegarli finché non diventano piccoli e ordinati. Infine, per il copripiumino in spugna, non c'è nemmeno bisogno di stirarlo. Basta piegarlo e il gioco è fatto. Così riesco a sistemare tutto in modo rapido e senza troppa fatica.
Non mi dimentico di stirare i copricuscini. Possono sembrare solo un dettaglio, ma una stiratina non viene mai male. Comincio con le lenzuola matrimoniali. Anche se all'inizio può sembrare difficile piegarle da sola, ho scoperto un trucco. Uso l'asse da stiro come supporto. Così inizio a far combaciare gli angoli, proprio come faccio con quelle singole. Aggiungo un po' di acqua profumata e poi inizio a stirare. Ormai è diventato un compito facile per me e mentre lo faccio riesco a rilassarmi e godermi il momento. Ragazzi, spero che questo video speciale vi abbia tenuto compagnia e se non altro vi abbia dato qualche spunto utile per rendere il momento dello stiro un po' più leggero. È sempre bello sapere di avere qualcuno con cui chiacchierare, anche se virtualmente. Non vedo l'ora di leggere i vostri commenti e sapere cosa ne pensate. Io per oggi vi saluto e ci vediamo al prossimo Vlogs di Wendy. Ciao!